La quarta corsa del pomeriggio è il premio Burlesco, un confronto per 4 anni che non abbiano vinto 4.000 euro in carriera, distanza del doppio chilometro. Non corre Gold Eagle AS, ritirato dopo la sgambatura, e rimangono così in 6, 5 in prima fila e in seconda la sola Gold Star Kampf. Favori netti per Gioia Pura, Simone Mollo per Marcos Morgon, colori di Luca Lardone per questa figlia di Oro Puro Bar, sorella piena della campionessa Black Flash Bar. Autostart in movimento. Con il numero 1 Gioia Pura, Simone Mollo, 3 Grezzar del Vento, Alberto Garruto, 4 Glera Manuel Pistone, 5 Giada Sa, Massimiliano Castaldo, 6 Golia Petral Davide Di Stefano, 7 Gold Star Kampf Roberto Faticoni. Parte con circospezione Golia Petral, galoppa Giada Sa, partiti. È veloce Gioia Pura che prende l'iniziativa lungo la corda nei confronti di Glera, cerca di sistemarsi seconda avanti a Grezzar del Vento, poi in quarta posizione Gold Star Kampf che precede Golia Petral e la retroguardia la rimessa già da Sa. Si viene al passaggio sotto alle tribune con in vantaggio Gioia Pura che guida nei confronti di Glera, poi Grezzar del Vento, Gold Star Kampf, Golia Petral, già da Sa. 39 i primi 400 metri di corsa, di tutto comodo per la battistrada. Questa figlia di Oro Puro Bar continua liberamente in avanti, indisturbata, completa i primi 600 metri di corsa in 47,6. Si approccia alla retta opposta alle tribune con la mossa esterna da parte di Golia Petral che risale allo scoperto. Gradualmente cerca di portarsi in avanti, intanto Gioia Pura continua ad andare piano al comando. Passa i primi 800 metri in 1,3,5. Gioia Pura nei confronti di Glera, di fuori Golia Petral, poi Grezzar del Vento con accanto Giada Sa, rimane in coda Gold Star Kampf. Metà gara in 1,20,1. Tutto tranquillo per Gioia Pura. Simone Mollo che in una corsa e mezza non ha ancora dovuto sforzarsi più di tanto. A un giro dalla conclusione continua ad andar piano Gioia Pura. All'esterno Golia Petral prova a farsi luce, in corda rimane sempre Glera, poi Giada Sa, quindi Grezzar del Vento, Gold Star Kampf. 600 alla conclusione. Frazione in 15 sulla curva, Gioia Pura allunga in progressione, Golia Petral prova ad impensierire l'avversaria, c'è l'attacco di Golia Petral a Gioia Pura, quando siamo a 400 dal palo, retta di là in 14,2, Gioia Pura prova a difendersi dall'attacco severo di Golia Petral, poi Giada Sa che prova a farsi luce, riparte Gioia Pura nei confronti di Golia Petral quando siamo all'ingresso dell'addirittura d'arrivo, Gioia Pura in vantaggio, Golia che ritorna all'esterno, poi va di dentro Giada Sa, Gioia Pura in vantaggio, ci prova Golia, Golia Petral passa e vince nei confronti di Gioia Pura. Al terzo finisce Grezzar del 21,17 il doppio chilometro. Percorso esterno vincente di Golia Petral, il figlio di Maraja e Dusetab. Davide Di Stefano, allenatore e guidatore per i colori della Prosperus. Per il successo in bello stile di Golia Petral. Percorso completamente scoperto. Viene ad imporsi nei confronti di Gioia Pura al terzo Grezzar del Vento.